Il diritto di commettere qualsiasi delitto E' questa delirante e gratuita auto-identificazione nel superuomo Che è alla base della tragica personalità di la sala Ma perché fumi? Mi fa anche a me più proprio scuola Non è tutto per fumare Hai da ciamare? Vabbè, meglio che andiamo a letto Ma che bello accendino No, no E' tuo, vero? No, non fumo Invece io ho una cosa tua Grazie Senti, come ti chiami? Vaffanculo Però, carino come nome Ma che vuoi? Mi ha colpito come ti sei presa il mio accendino Eccomi qui Mi hai detto come ti chiami? Revami le mani di dos Dai, buoni, cammina Anche Ho c'è Quindi Grazie a tutti.